Ciao a tutte e bentornate ancora una volta sul mio canale. Oggi faremo insieme questa maxi bag a punto freccia. È un punto molto particolare, non è assolutamente difficile, basta seguire passo passo ciò che vi spiegherò e ancora una volta utilizzeremo il cordino Indalux dell'azienda Borgo dei Pazzi. Stavolta utilizzeremo 3 nuove colorazioni che ancora non vi avevo presentato. Andiamo subito a vedere tutto quello che ci occorrerà. Per realizzare la maxi bag oggi vi presento altre 3 tonalità del cordino Indalux dell'azienda Borgo dei Pazzi. In sovraimpressione vedete questo codice, quindi se decidete di acquistarlo, con questo codice lo potete acquistare con lo sconto di 5 euro. Ho scelto le tonalità del blu perché andando incontro all'estate mi piaceva un qualcosa che ricordasse appunto i colori del mare. Per l'esattezza ho scelto il 29 come numero, il 31 ed il 21. Il quantitativo, se farete la borsa esattamente con le mie misure, vi basteranno circa 100 grammi per colore. Poi chiaramente voi dovete sempre personalizzare il tutto, per cui sul sito, ripeto, come Indalux trovate veramente tantissime tonalità, quindi vi potete proprio sbizzarrire. Io poi ho scelto di mettere una base in pelle, eccola qui, misura 35 x 15, è già dotata di piedini, questa la potete trovare tranquillamente sul web, quindi è facilmente reperibile. Ovviamente ho preso il colore blu che appunto si accosta perfettamente ai cordini. Poi ho deciso di abbinare i manici in bambù, anche questi si trovano veramente molto facilmente in commercio, quindi non è difficile, e poi 4 moschettoni per poterla agganciare sulla borsa. Stavolta utilizzeremo invece come uncinetto il numero 4, io solitamente utilizzo il 3,5, ma il punto freccia diciamo che tende un po' a stringere, per cui ho preferito lavorare con il numero 4. Quindi a questo punto possiamo iniziare con la spiegazione. Allora, iniziamo a contornare la nostra base. Io inizio dal lato corto e per ogni foro farò 2 punti bassi, ad eccezione degli angoli che adesso vi farò vedere. Per questo punto occorrono dei multipli di 6, quindi se scegliete una base come questa con lo stesso numero di fori, io ho realizzato 132 maglie, ma non è un problema perché l'importante è che siano multipli di 6, per cui potete diciamo poi decidere voi quale base utilizzare. Quindi partiamo, quindi dal lato più corto mi vado ad inserire e inizio con la lavorazione di 2 punti bassi per ogni foro. E quindi eccoli qua. Invece nell'angolo, che adesso vi faccio vedere, dobbiamo realizzare una cosa diversa perché dobbiamo creare l'angolo. Nel frattempo io mi sono nascosta la codina, allora faccio l'ultimo punto e adesso mi occupo dell'angolo. E cosa faccio? Sempre 2 punti bassi, quindi 1 e 2, una catenella e altri 2 punti bassi nello stesso foro. E così ho creato l'angolo ed evito anche che il lavoro poi si possa imbarcare. Procedo sull'altro lato, quindi sul lato lungo, e vado a realizzare sempre 2 punti bassi in ogni foro. Quindi questo lavoro lo facciamo quindi per tutto il perimetro. Ricordiamoci nell'angolo 2 punti bassi, catenella e punti bassi, e ci rivediamo a questo punto per vedere come procedere. Ho completato quindi tutto il primo giro, adesso chiudo con un punto bassissimo sulla prima maglia eseguita. Catenella. Adesso andiamo a fare un giro di contorno di punti bassi su tutte le maglie, compresa la nostra catenella, però questo giro lo dobbiamo creare a punto basso in costa, quindi anziché prendendo le 2 asoline, prendiamo soltanto quella esterna e andiamo a fare quindi questo contorno. Questo è un lavoro molto semplice. Ora arrivo all'angolo così non sbagliamo, per il discorso che dobbiamo chiaramente fare
il punto basso anche nell'angolo, quindi dove sotto c'è la catenella. Quindi questi sono i 2 punti e andiamo, vedete, tutte le maglie che ci troviamo sotto le dobbiamo creare a punto basso in costa. Ecco fatto. Quindi lo facciamo per tutto il perimetro e ci rivediamo al solito a questo punto per vedere come proseguire. Anche questo giro è completo. Adesso andiamo a creare invece 3 giri a punto basso non in costa, quindi partendo dal punto iniziale, non più in costa ovviamente, andiamo a creare 3 giri. Quindi anche questo è un passaggio molto semplice, così con questi 3 giri creiamo la base per poter poi andare a lavorare il punto freccia. Quindi facciamo questo lavoro. Quindi ci rivediamo non appena anche i 3 giri a punto basso sono completi e inizieremo insieme a lavorare il punto freccia. Adesso che abbiamo completato quindi questi 3 giri a punto basso, adesso iniziamo il punto freccia. Quindi ho chiuso con maglia bassissima, ho fatto una catenella e sullo stesso punto vado a creare quindi il primo punto basso e ne faccio altri 4, quindi 5. 1, 2, 3, 4 e 5. Adesso noi dobbiamo creare dei punti alti doppi a rilievo e vi spiego come. Noi da questo punto qui, vedete il primo giro del punto basso, non quello in costa, ma qui andiamo a contare 5 punti. 1, 2, 3, 4 e 5. Sul sesto andiamo a creare a rilievo il punto alto doppio. Quindi 2 volte sull'uncinetto, quindi ricontiamo 1, 2, 3, 4, 5 sul sesto, noi lo andiamo a prendere in questa maniera, entriamo, quindi ci andiamo attorno e andiamo a realizzare il punto alto doppio. Quindi i primi 2 chiudo, altri 2 e gli ultimi 2. Non so se vedete, quindi è a rilievo. Adesso dobbiamo fare altri 5 punti bassi perché è una cosa che ripetiamo, quindi è un modulo che si ripete per tutto il giro. Ovviamente questo punto lo saltiamo perché è stato realizzato in questo modo, altrimenti facciamo degli aumenti. Quindi ricominciamo. 5 punti bassi, quindi 1, 2, 3, 4 e 5. Poi dal secondo giro verrà più facile perché non occorre contare, perché poi verrà fatto accanto. Quindi cosa facciamo? Andiamo a contare 5 punti perché poi sul sesto andremo a lavorare. Intanto prendiamo 2 volte l'asola sull'uncinetto e cosa facciamo? Contiamo 1, 2, 3, 4 e 5 e sul sesto andiamo a fare la stessa cosa, quindi ci andiamo in questa maniera e andiamo a creare il nostro punto alto doppio a rilievo. Vedete, poi chiaramente verrà più visibile nel momento che andremo a fare gli altri giri, ma già notiamo appunto il punto alto in evidenza. Adesso giriamo un po' il lavoro e ricominciamo con i 5 punti. Quindi al solito quello qui sotto non si lavora e andiamo a fare altri 5 punti bassi, quindi 1, 2, 3, 4 e 5. Prendiamo 2 volte le maglie. Vedete, andiamo a contare 1, 2, 3, 4 e 5 e sul sesto di nuovo andiamo a creare
il nostro punto alto doppio a rilievo. Ed ecco qua. Adesso vi lascio proseguire da sole, quindi dovete fare la stessa cosa per tutto il giro. Ci rivediamo per fare insieme l'ultimo punto e vedere come iniziare anche il secondo giro. Arrivati quindi all'ultimo punto, quindi ho fatto i 5 punti bassi, doppia asola sull'uncinetto, mi vado a contare i punti, quindi 1, 2, 3, 4 e 5, e qui, quindi proprio a fine giro, vado a creare l'ultimo punto alto doppio a rilievo. Ed ecco fatto. Chiudo con punto bassissimo ed ecco qua. Adesso iniziamo il secondo giro, che sarà più semplice, quindi catenella. Il quinto punto quindi deve essere creato proprio sopra il nostro punto alto doppio, quindi 1, 2, 3, 4 e 5, quindi non vado a fare un punto basso sullo stesso punto, lo salto perché poi ci servirà per creare appunto l'ultimo punto come questo. Quindi cosa faccio? Vado a creare quindi sul punto seguente i miei 5 punti bassi. Ricordiamoci che quindi il quinto punto deve cadere qui. Adesso sempre doppia asola sull'uncinetto, vedete qua c'è il punto alto, noi dobbiamo fare accanto ma nel rigo sopra il nostro punto alto doppio, sempre a rilievo, quindi prendiamo sempre per così, quindi non occorre più contare nella parte bassa perché lo dobbiamo realizzare accanto. Vedete, al solito andiamo a fare i nostri 5 punti bassi a seguire, quindi 1, 2, 3, 4 e 5. Vedete, il quinto cade proprio sempre sulla nostra maglia alta doppia, doppia asola, e andiamo a fare quindi accanto ma nel rigo sopra perché dovrà essere sempre così a salire, andiamo a fare la nostra maglia alta. Vedete come si presenta? Lo facciamo insieme un'altra volta e poi vi lascio proseguire da sole. Quindi 1, giriamo un po' il lavoro, quindi 1, 2, 3, 4 e il quinto è sopra la nostra maglia alta doppia. Prendiamo il filo in doppio e andiamo qui accanto ma nel rigo successivo e andiamo a realizzare la maglia. Ed ecco come si presenterà il lavoro nel momento in cui abbiamo fatto anche il secondo giro. A questo punto facciamo anche il terzo e ci rivediamo per effettuare il cambio colore e iniziare nuovamente il punto freccia col secondo colore. Io sono arrivata già alla fine del terzo giro, vedete, abbiamo fatto questi 3 giri, adesso dobbiamo inserire il nuovo colore, per cui io vado a chiudere con punto bassissimo, ho già tagliato la tonalità precedente, mi sono preparata quello nuovo con il cappietto e chiudo con punto bassissimo. Aspettate che lo sistemo, ecco, chiudo con punto bassissimo già inserendo il nuovo colore e così effettuo il cambio. Catenella, poi questi fili ce li andiamo a sistemare, io me li lavoro per qualche punto. Adesso qui c'è il punto di arrivo, quindi 1, 2, 3, 4 e 5, per cui il solito primo punto lo saltiamo e andiamo a effettuare i nostri 5 punti bassi, facendo in modo che il quinto
va a capitare proprio sul punto alto doppio, ed ecco qua. Adesso dobbiamo andare a fare sempre accanto, ma nel rigo sopra, il punto alto doppio a rilievo, quindi vado qui e lo faccio, ed ecco come si presenta. Vado avanti, quindi sempre con i miei 5 punti bassi, e adesso, aspettate, lo metto meglio così riuscite a vederlo per bene. Vedete, qua devo andare accanto, ma nel rigo sopra, e lo vado ad eseguire. Lo facciamo un'ultima volta, quindi 1, 2, 3, 4 e 5. Quindi vedete, è un passaggio che dobbiamo fare sempre. L'unica cosa, ogni 3 giri andiamo ad effettuare il cambio colore. Quindi eccoci nuovamente qui. Vedete? Andiamo nel rigo più in alto, accanto, e eseguiamo il punto alto doppio. Vedete già come si presenta? Quindi dobbiamo fare dei moduli da 3, quindi io ho misurato, diciamo, ogni colore, ogni 3 giri misura 5 centimetri, per cui i colori sono 3, io ripeterò, faccio questo blu, il blu più chiaro e l'azzurro, lo ripeto altre 2 volte, quindi arrivo a circa 30 centimetri, e ci rivediamo infatti per vedere come completare la nostra borsa. Sono arrivata all'altezza di 30 centimetri. Devo però rettificare una cosa: nel precedente video vi avevo detto che ogni modulo misurava, cioè ogni 3 righe di colore misurava 5 centimetri. Non è così, perché questo misura 5 centimetri perché abbiamo anche i primi 3 giri, anzi i primi 4 giri a punto basso, quindi ho fatto questo piccolo errore nel dirvi le misure, mentre il modulo è circa 3 centimetri e mezzo, per cui ho dovuto ripetere diverse volte quindi questi cambi colori per poter arrivare a 30 centimetri. Anche per quanto riguarda il quantitativo di cordino, non è 100 grammi per colore, ma è circa 180-200 grammi. In ogni caso le rocche, essendo da 2,50, ci basteranno quindi quelle 3 rocche abbondantemente. Sempre, ripeto, se le fate, se farete la stessa borsa, quindi con 3 colori. Se invece utilizzate un unico colore o altri colori, insomma, sappiate che appunto un 600 grammi abbondanti serviranno appunto per realizzare una borsa identica alla mia. Adesso, una volta che siamo arrivati a 30 centimetri, volevo farvi notare anche la resa di questo cordino. Io non ho messo nessun sostegno, già la borsa, come vedete, appunto sta dritta da sola, quindi già insomma, il fatto di ogni volta che vi dico che il cordino Indalux, oltre, cioè è molto morbido, ma il sostegno ce l'ha appunto da solo, senza dover ricorrere ad altri supporti. Adesso noi che cosa facciamo? Dobbiamo creare, come l'inizio, andiamo a ricreare 3 giri di punto basso. Quindi una volta che sono arrivata qua, io continuo, quindi non faccio più giri con punti alti doppi a rilievo, ma semplicemente su tutte le maglie disponibili vado a creare 3 giri di punto basso e l'ultimo appunto bassissimo. Quindi ci rivediamo non appena anche questo passaggio è pronto. Vi darò la misura totale, perché adesso siamo a 30, ma arriveremo intorno a 32-33 centimetri, e poi vediamo insieme come alloggiare i manici. Completati anche i 3 giri a punto basso e uno a punto bassissimo, ho raggiunto l'altezza di 33 centimetri. Adesso dobbiamo alloggiare i nostri manici, quindi prendiamo i moschettoni,
Io ho diviso a metà il lato e mi sono trovata il punto, quindi prendendo il centro mi sono andata a misurare il punto dove più o meno vanno messi i nostri moschettoni. Quindi io mi aggancio, uno, prendo l'altro, quindi un passaggio molto semplice, ve ne faccio vedere almeno uno. Ecco fatto. E poi cerchiamo di inserire, ogni tanto fanno i capricci, ecco fatto. Ed ecco fatto anche il secondo. Ed ecco qui. Fate la stessa cosa anche dall'altra parte e ci rivediamo a borsa completata. Ecco la nostra maxi bag a punto freccia completo. Ho inserito l'altro manico ed ecco come si presenta nel momento in cui è terminata. Manca solo la calamita da cucire. Io non l'ho ancora inserita perché devo ancora foderarla. Potete metterne una al centro oppure due in corrispondenza dei manici, questo a vostro piacimento. Se c'è qualche passaggio che non vi è chiaro, fatemelo sapere tra i commenti. Vi ricordo di andare sul sito Borgo dei Pazzi e con questo codice potete acquistare questo cordino con uno sconto di 5 euro. Se avete piacere iscrivetevi sul mio canale e attivando la campanella sarete sempre aggiornate su tutti i miei progetti futuri, per cui ci vediamo alla mia prossima creazione.